Buonasera. Allora, ha visto quanta gente e che bello spettacolo, ci prepariamo ad un grande evento. Innanzitutto vorrei ringraziarvi per essere intervenuti così numerosi a questo evento e ringraziamo Red e la Presidente Degani che hanno reso possibile questa bellissima serata e tutti gli artisti che hanno portato la loro solidarietà qui con noi. Per noi è un'enorme soddisfazione ospitare l'evento al Gran Teatro Geox, un evento che mostra la solidarietà alla nostra regione. Beh, molto brevemente e anche molto semplicemente, è successa una cosa che dovrebbe essere naturale, normale, per noi non è stato così. È piovuto molto, poi è piovuto ancora, la temperatura si è alzata, la neve in montagna si è sciolta e i fiumi ci hanno portato l'acqua in pianura e siamo stati travolti da un'ondata d'acqua. Ci ha insegnato una cosa, che quando succedono queste cose noi non siamo preparati, quindi ci ha lasciato, noi speriamo, anche una lezione oltre a molte ferite alle quali bisogna pensare e che vanno rimarginate molto in fretta. È un sogno davvero questa sera che si realizza, perché vedere tante persone che sono venute qui per me è una cosa importantissima, soprattutto perché i concittadini che sono ancora in situazione di disagio, che sentono che altri concittadini sono qui per loro. Grazie davvero. Vogliamo accogliere la vera mente di questo evento, che poi è stato anche il cuore, l'anima, i polmoni, la fatica. Red Canziano! Buonasera a tutti! Red, stai qui perché la Presidente ha una sorpresa per te. Il Presidente della Repubblica Giorgio Napolitano ha voluto conferire a questa manifestazione una propria medaglia di rappresentanza, quale segno ideale di partecipazione all'iniziativa e di apprezzamento per le sue belle finalità. A me sembra doveroso che questa medaglia venga custodita da chi è stato il cuore di questa manifestazione e quindi la consegno qui di fronte a voi perché la tenga fra i suoi ricordi a Red Canzian, che è stata una persona davvero venuta. Io lo facevo anche senza la medaglia perché è la mia terra questa e non potevo non fare qualcosa, però sono proprio contento, grazie. Stiamo parlando del Veneto e allora io ho pensato a una partenza tutta veneta. Aldo Tagliapietra. Gioco di bimba. Di notte cammina in silenzio con gli occhi ancor chiusi, come seguisse un magico canto che sull'altalena ritorna a sognare. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, now I have the man I used to be. There's a shadows hanging over me. Oh, how's the day can suddenly.
Quante volte si dicono parole che vorresti subito cancellare, innascono barriere che non calano più, ferendo chi ci ama come hai fatto tu. Quante volte anche più grandi amori soffrono le pene di questi errori, e quante volte ci si perde così in storie di rancori, per poi trovarsi soli. Gente come noi che non sta più insieme, ma che come noi ancora si vuol bene. Amori unici ma tanto fragili, storie belle e senza fine. Grazie, buonasera a tutti. Devo dire che Red è stata una persona straordinaria, ma poi io dico che le cose che succedono in Italia comunque colpiscono tutti gli italiani, non solo i veneti, non solo i campani, quindi quando succede qualcosa di brutto qui è come se fosse successo anche giù a Napoli e viceversa. Ma questa è una serata straordinaria, sono contento di essere qui, di sapere che c'è tanta gente, che abbiamo fatto qualcosa di bello. Io dico sempre che a noi artisti ci pagano per farci divertire. Non fa niente, stasera ci divertiamo solo. La mia cugina viene a tutti i concerti. Il tuo maglione lungo sulle mani, il seno che non è cresciuto più, le corse in bicicletta a primavera, il vento profuma anche di te. Allora, quando ho chiamato Gigi gli ho detto: senti, mi piacerebbe tanto fare quel pezzo là. E lui mi ha detto: io l'ho già sempre suonato, ma non l'ho mai cantato. Vero? Sì, è sempre una canzone molto bella, cioè forse il fiore all'occhiello della canzone classica napoletana, una canzone con molto sentimento. E lui mi ha detto: Gigi, volete cantare questa canzone? Ho detto: guarda, io l'ho suonata 1000 volte ma non l'ho mai cantata, però c'è sempre una prima volta, e poi qui siamo tra amici, no? Siamo in Assolutamente. Ed è stato bello perché al telefono io cantavo e lui ha detto: aspetta che vado al pianoforte, è andato a prendere la tonalità, la stai cantando in La minore. Va bene, abbiamo chiamato il maestro e abbiamo detto in La minore, e adesso noi ve la facciamo. Mia cara madre stava trasinata e a stare giù ma stava male, come vogliamo mai due tre biancare, come vorrei sentire un sanguinare e in mio facita presente. Pensate, io tutto pensavo in Davide, tranne che cantare Lacrimo Napolitano con Red Canzia. È uno. Mi è successa un'altra cosa strana nel camerino, è venuto il figlio di Bossetti: Gigi, io sono un tuo fan, ti fai una foto con me? Domani usciranno i numeri al Superenalotto. Tu lo sai che Bossi canta benissimo e conosce tutte le canzoni. Io ho venduto una chitarra, abbiamo fatto un'asta di beneficenza, io misi la chitarra e la comprò Bossi, e io dissi all'epoca: questa sarà la chitarra del mezzogiorno. Mario Biondi. I suoi
strani vestiti, appoggiò, stava un po' dicendo con lui, ci siamo lasciati, osservai gli occhi segnati e il viso bagnato dalla pioggia. Non so, mi disse, non so come uscirne fuori, non lo so. Mi svegliai la mattina e sentii la sua voce parlava inglese. Avevo il telefono in mano e non mi sorprese. Accettai il breve sorriso al viso di uno che non resta. Se vuoi, mi disse, se vuoi non cambiare mai da come sei. Quando sono solo sogno all'orizzonte, mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me. Looking out on the morning rain, can I love to claim me? And when I hate to face another day, Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind, but your love was the key to my peace of mind. 'Cause you let me feel, and you let me feel, and you let me feel like a natural woman.